tutti, lasciatemi accomodare in questo micro salottino. Abbiamo pensato di ricreare un'atmosfera salottiera con qualche piccolo elemento siculo, come la pietra latica che viene dall'Etna e il cactus. Da noi si dice ufficolina, da noi sì, perché io sono siciliana, di origine siciliana. E prima di cominciare vorrei dirvi due cose molto piccole. Una, che il salotto nasce dall'esigenza di formare, nasce dall'esigenza di crescere insieme, dall'esigenza di confrontarsi, e che il salotto appunto è un momento di ritrovo, come questo forse per noi. Un momento in cui si può dimostrare di essere cresciuti nella musica e con la musica, e di essere cresciuti anche nel fisico, perché tra l'Ottocento e il Novecento era considerato anche un esercizio per rimanere in forma. E in questi salotti di origine aristocratica e di origine borghese si formano grandi musicisti, si formano anche scrittori, poeti, e successivamente il salotto sfocerà poi chiaramente nel cabaret chantant, nella canzone e anche nella musica impegnuta. Perché vi dico questo? Perché a un certo punto si comprende l'importanza di questo genere musicale, della romanza da salotto, e vengono utilizzati, anziché i soliti testi di poetuncoli, anche testi molto importanti di D'Annunzio, di Leopardi, di Pascoli, di Anna Negri. E anche lo stile musicale cambia, si evolve, diventa più aderente al testo, non è più strofico e richiama delle atmosfere, le atmosfere che il testo propone. E anche il pianoforte, che prima era un semplice strumento che accompagnava, diventa protagonista, diventa creatore di atmosfere. Leggerò i testi e poi eseguiremo le arie. E cominciamo. Arriviamo agli ultimi due brani di Frontini che qualcuno aspettava. Il primo brano è un brano scritto da Pinchetti ed è un brano molto drammatico, molto tragico. Parla della morte di una giovane fanciulla e si intitola appunto Morta. È morta la fanciulla innamorata, e il sasso sepolcral ci posa su. La preghiera dei morti n'ha recitata, i vivi adesso non ci pensano più. Lieve come un sogno estivo, profumata d'amore, ella spirò. E quel grande occhio nero e fuggitivo, il tolto amico, nel svanire cercò. Lo cercò lungamente e non l'affese. Amor cercò, le rispondea la bella. Ma quel suo sguardo celestial sorrise. Forse, pensò, ne rivedremo in cielo.
Spola, un'area da camera di forma imitativa che Frontini dedica appunto all'amico carissimo maestro Antonio Scontrino. È proprio stampato nello spartito. E a proposito di questo volevo ringraziare la biblioteca del Conservatorio che mi ha permesso di frugare fra gli spartiti rari e mi ha messo a disposizione anche alcune cose che non erano catalogate, e così abbiamo potuto costruire questo programma. Corri Spola, navicella che attraversi il bianco fiume. Io, siccome mio costume, mentre vai di qua e di là, canterò la storiella. Spola va, ritorna, va. Quando qui la madre mia lavorava attenta e lesta, del battesimo la vesta dal telaio uscì per me. Ma quel tempo è andato via e la mamma più non è. Ma apparecchia ora la trama una veste nuziale, scorre il lino, terzo, uguale, si infoltisce e svolge ognor, mentre un filo si dirama per la tela, un filo d'oro. Ma il tessuto della vita si consuma al par di questo, la mia spola, o tardi o presto, il sudario morbirà, ed allora sarà finita. Spola, va.